benzina a 1,650 euro al litro, diesel a 1,502. La benzina non è mai stata così salata. In molte pompe, anche nella regione Veneto, ha appunto varcato la soglia psicologica di 1,60 euro al litro, che in vecchie lire fa più di 3.000 al litro. Il prezzo del petrolio influisce sicuramente, ma l'elemento scatenante è la speculazione sul prezzo del barile. Il prodotto, prima di arrivare alla raffinazione, infatti compie 12 passaggi di proprietà, con margini che, anche se minimi, influiscono sul prodotto finito. E il periodo di crisi generale, che mette già a dura prova i veneti, e i prezzi della benzina alle stelle portano alla forsennata ricerca delle cosiddette pompe bianche, che almeno per ora riescono a contenere i rincari e a non far schizzare il prezzo alle stelle. D'altronde il risparmio è assicurato. Il costo della verde è di 1,476 euro e quello del gasolio a 1,366 al litro. Su un pieno si può quindi risparmiare dai 5 agli 8 euro. Si assiste quindi alla ricerca e poi alle code infinite presso i distributori senza marca, cosiddetti, che per chi l'auto la deve muovere per forza consentono almeno di non alleggerire troppo il portafoglio.